Ciao ragazzi, ho la sensazione che mi dovrete aiutare, sapete io sono ancora giovane, ho solo 165 anni, dunque il tuo indizio, aspetta che ti sento male. Se il sole è giallo, la luna è bianca, ma se c'è un callo lei poi si stanca. Attenzione a non prendere le lettere rosse. Non ho fatto una lettera rossa niente. Eh, non la toccare quella. Volete il prossimo indizio? Dovete cantare una canzone. Caravante, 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 caravante. Ma già affittata, no camella, ma già accattata, no turbante, no turbante, rinascendo con pennacchio rossa e blu. Coviasca Mario da Murriela, cerco patroli americana, mentre balla né peduina, mentre canta né tribù. Coviasca Mario da Murriela, cerco patroli americana, ma già accattata, no turbante, caravante, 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 caravante. Coviasca Mario da Murriela, cerco patroli americana, ma già accattata, no turbante, caravante, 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 car